Chi? Come era? Sì, carina. Anzi, è proprio bella. Sì, una bella ragazza. Una topa. Una topa? Devo fare una pippa in bagno? Te vuoi fare una pippa? Ma che sta dicendo? Ti piace sta zoccola, eh? Ma zoccola? Perché zoccola, poraccio? Ah, la difendi pure? Ma sto difendendo, però c'è una che lavora per farsi due soldi, insomma. Quindi io che non faccio la cameriera non sono una brava ragazza? Non ho detto questo. Quindi sono una mignotta. Ma non ho mai detto una cosa del genere. Tu l'hai appena detto. Hai detto che lei è solo una figa che sta facendo un lavoro per non scroccare i soldi ai suoi genitori per comprarsi le cose firmate. E invece io che non lo faccio sono una mignotta. Ok, gran parte di questa storia è inventata. Sono pazza? Non ho detto che sei pazza. Quindi ho ragione, me lo stai confermando? No, che non hai ragione. Uno non può passare una serata col proprio ragazzo che subito si mette a guardare il culo delle cameriere. Oh, guarda. Mamma, ma che cazzo stai a dire? Non alzare la voce con me. Non ho alzato la voce. Hai detto cazzo. E beh? Hai detto cazzo anche quella volta che mi hai picchiato. Aspetta, aspetta, quando è che ti avrei picchiato io? A casa mia al mare, a luglio. Quando stavo a far cuscinate ridendo? Nel come, l'intenzione, il gesto, quel giorno mi hai ferito. Stavo a lanciare i cuscini dopo che avevamo scopato. Io alla quarta cuscinata ho sentito tutto il tuo odio represso verso di me. Ma sei seria? Tu sei... Pazza? Dai, dillo! Sì, quando fai così sei un po' matta, amore. Scusate. Scherzo. Ah, sto scherzando! Sto scherzando! Allora chiedi scusa, a me non mi chiedi scusa! Dai, non urlare, amore. Scherza! M'ha lasciato! M'ha lasciato perché vuole scopare con te nel cesso del ristorante! Ma io non ti ho lasciato! Però vuoi scoparla nel cesso? Non è assolutamente vero, lei che... Che schifo che fate voi uomini! Quando la smetterete di infrangere i cuori di noi ragazze? Brava, diglielo! Quando capirete che non siamo dei buchi da tappare? Quando smetterete di essere egoisti e stronzi? A San Valentino fai una bella cosa. Diventa frocio.